Immagino che se però adesso metto a comparsa siete neri Ah infatti siete neri Ok Schermo Eccovi qua È molto meglio vedere così Allora Banniamo ragazzi come al solito Nunello bello Ciao mamma sono nero Benissimo Bravi che giocate su questa ambiguità No fra il colore nero Una persona di colore di solito si chiama Si dice nera Per non dire un termine Per alcuni più offensivo Ha rendito la notizia della variante del covid in Veneto Che fa le cicatrici ai polmoni No non avevo saputo di questa variante Ma prima non uscivo Adesso metterò anche la mascherina in casa No è stupido Ricordate di abbonarvi con Amazon Prime È gratuito Grazie Fredronino che mi fai pubblicità Allora Hi everyone Can I pick for jungle Ho un po' freddino Ciao Paolo Ciao sotto Ho avuto che scoprissi il mio talento ma non mi hai notato Ma ti perdono perché so che mi hai sognato No Facciami stupido Non ti ho sognato Minimamente Ciao Gianlu Grazie a tutti per subscribe E pensavo ragazzi di ogni giorno conoscere qualcuno di voi Cioè mettere il mio obiettivo ogni giorno conoscere almeno una persona Eh Sì Questo sarà il mio Il mio Nuovo La mia nuova Assieme al freestyle Ogni giorno conoscerò qualcuno di voi Crediti quando lo fai Allora mi hanno detto che ho scammato alcuni mimini Provvederemo Provvederemo assolutamente a A riprenderli Se non mi hai sognato come riprendo i beat di prima Con le mani Controllo dovrebbe esserti caduta la modestia In base a cosa? Mi hai trovato poco modesto La gag su cosa si basava Mettiamo un po' di musica Ah oggi in palestra ragazzi mi sono arrabbiato tantissimo Abbiamo fatto un circuito Tostarello E ho un po' mollato Sul terzo giro C'era tanta corsa E io non la faccio spesso Corso 4 minuti a 12 chilometri e mezzo Poi pausa 2 minuti Altri 3 minuti a 12 chilometri e mezzo Addome Piegamenti Trazioni Bar piece Jump squat Walk out A little bit of shit Beh a Donatelli Ciao Davide Ragazzi miei per i ciri Stellina come stai? Che ci fa un uccello vestito da preto e su un albero Fa un uccello vestito da preto e su un albero Becca Becca Cinguetta Cinguettia Come si dice? Beh c'è un lì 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 stupito Un bacino per te Mr. Reddington Come stai? Sono aperte le vesti Io ho una palestra in casa Una piccola palestra in casa Ma quando faccio il circuito faccio Preventemente corpo libero Chiaramente Tapirulan viene in aiuto Ma magari è anche meglio andare a correre fuori Sequar con il raid Grazie mille Secu Benvenuti Sequarini Le mie piccole sequoie Non che siete anziani Ma che siete forti Alti e robusti E se non lo siete fisicamente Lo siete di sicuro Di sicuro Di spirito E che vi posso dire ragazzi? Oggi eravamo puntuali Sulla live Purtroppo Ho dovuto mangiare live Ma Ci ha accompagnato il buon Richard Nelle prime minute Abbiamo fatto un po' di accoglienza Profugi E non Noi accogliamo tutti Accogliamo tutti E Vabbè Siamo leggermente nella musichetta Che mi sta innervosendo un po' E non vorrei innervosirmi Non vorrei Vero Poi la live diventa brutta Se divento pazzo malato Ma Paolo Tu sei già pazzo malato Altrimenti Profugi Ragazzi Lo so che non si dice profugi O forse no Ho trollato Con questa scusa Che dico le cazzate Ho detto una cazzata Profugi Ma profugi Suona È più dolce È un po' più francese Profugi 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 La G è gutturale Si dice gutturale Non lo so Sto dicendo un po' di cazzate oggi Ma Passatene almeno un paio Mi fa vedere un bar piece Un ban pierce Mi posso vedere un piercing Un pissing Un Swatting Un Forward King Paolo No no Tu sei il king Adesso mi chiamo king addirittura Guardia una tattica Non ho pippato Finisce Basta ogni volta che Dico più di due parole Allora è la cocaina Che parla per me Questa cosa mi fa cringiarvi È una società così malata Che se uno è energico È sotto effetto di stupefacenti Pensa come siamo falliti Oh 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 So close So close So close Non è vero Non siamo una società di falliti ragazzi Anche perché se ci diciamo una cosa del genere Possiamo solamente Fare peggio Siamo una società perfetta Nelle sue imperfezioni Che magari devi lavorare su Un milione di cose Ma We are good And we are ready to do it Together Ever and ever Allora le mie rune sono Ah ci stanno le mie rune Potevo prendere forse un po' di cc redaction No neanche Una bellissima senna di carry Non mi fa impazzire Ma La prendiamo per quello che è Una di carry Allora Vediamo un attimo questi ragazzi Se si difendono Se non si difendono Innanzitutto Vorrei far notare che abbiamo La priorità Abbiamo ancora tutte le stack Possiamo tranquillamente andare a push Questa piccola mia wave Bene Benissimo Il buon Ken ci potrebbe gancare Che bellissima Q Qua da parte di MF Il minigame lo vince di sicuro Noi dobbiamo avere Più informazione del Loro jungle Qua vengo arrastato ma Grave ma Non gravissima Abbiamo ancora una pozione Ci piace così Perderemo il thread Ma Ripeto Non dovrei morire Se con la flash Io non muoio Quello di zato legnale Adesso mi curo Per benino E Va benissimo così Abbiamo l'ex host Non volevo rischiare Che mi morisse il carry Ragazzi 22 No Non è la 22 Ragazzi Per voi Questa dovrebbe essere la norma Ho fatto il mio dovere Qua il 22 Non me lo meritavo Mi meritavo Ci stava Un bravino Carino Simpatico Genuino Pulito Marpione Marsala Quante parole che abbiamo inventato Cazzo ragazzi Per descrivere così tante cose nella vita Ci pensate Un po' La vita è un po' come rust Però più complessa Rimaniamo umili Bravo Con un bravino Rimaniamo sicuramente umili Mi tremano No Non tremo nulla Ma ho sicuramente freddo Sono mid lane Ho sprecato l'e Ma grave Ma non gravissimo Perché tanto Tanto abbiamo faker Pure Pure lo sta condiviso Qua 22 Perché per prima non me potrà nulla Ma questo carretto Ha veramente emozioni vive Ci potrebbe essere Gamebot Ma non lo sappiamo Mai Il giocatore è probabilmente più forte del mondo State vedendo adesso una persona Equilibrata Sana Forte Intelligente Simpatica Ricca Viva Ancora per poco Perché prima Poi qualcuno Mi vorrà morto Ma Ok Portatore di umanità Nel mondo Buono Rimaniamo umili Rimaniamo umili Che se no mi cade la modestia Modestia E umiltà Sono due facce Della stessa medaglia Perché adesso Mi sovviene un dubbio Per chi non sapesse cosa vuol dire Sovviene Mi viene Ok Più facile Hai pippato No Non ho pippato Ma sicuramente Per quanto è un sacco di gente che pippa Se pensi solamente alla cocaina E non c'è nulla di male Ma E sarebbe meglio non pippare E non ti giudico Per la cocaina Ti giudico Se fai male agli altri In realtà Pippando È più facile Che tu faccia male agli altri Ho detto una cosa vera? Si diventa più aggressivo Il tuo uso di sostanze Penso di sì Purtroppo Eeeh C'è un buco Peccato Grandissimo trade Amico Nautilus Ma è pippato? Bravo bravino Umili e pippottino 22 Non so se ho pippato Ma sicuramente Nautilus Ha tiltato Va bene Va bene Va bene Stavolta ho fatto meditazione Particolarmente bene Perché era da un periodo Che avevo un po' a cazzo di cane Ciao Frullato Un piccolo saluto Assolutamente Non misogino E non razzista Il mio amico Omosessuale Di colore Di nome Barbersos Anche detto Konohiro Da Paolo Se vuoi Puoi salutarlo Anche tu Ma che saluto È questo? Scusa Baciami Stupido Minore di 3 Bella glam off Con 54 Come stai Stellina Ci deve essere Il jungle bot Secondo me Guarda Giocherò un po' pussi Però Fossi nel loro jungle Gankerei mai Questi due cani Mmm Fa ridere Perché letteralmente Prendere la W E non fare nulla Siamo 10.000 volte più forti No ragazzi Mi sa che muoio Grazie Veramente Mamma mia Potevo salvarmi Forza No Eh ho Un pacchetto di dragodans My bad Totally Mi sono pure distratto Stavo pensando Alla meditazione Oh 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 Non voglio perdere Il game così Eh Tabi Swiftness Grave Gravissimo Tabi HP Vai Back in focus Non ci preoccupiamo Fa parte Fa parte di noi Ci sono distratte In questa azione 40 Sì Tanta 40 Allora questa Non l'ho capita Vabbè va bene così Tanto è inutile che mi rompo il cazzo Perché mi distraggo Tanto succede di nuovo E Prende il carretto Ho la ulti Lei è molto forte Paolo Non trovare Chissà se l'ha uccito Ho il tp Per la top lane Ci dovrebbe essere Ken qua Mmm Non mi ispiravo Quello pensa che sia un gioco No Pensa che sia un gioco Dove lei mi doggia Non ha capito che Non c'è il 50% Di possibilità di doggiare Ma il vent Non c'è un gioco Non c'è un gioco Non c'è un gioco Ah c'è un mi stupido Ciao baolo Ti amo e ti meriti Tutto l'amore del mondo No no Te lo meriti tu Tutto l'amore Io sono un pochetto Chi è questo ragazzi Gold Grazie mille per i 8 mesi Scusate se qualcuno di voi Lo salto Ma a fine live A fine partita Provedo A tutti Vi dovete sentire viziati Vi devo leccare le ferite Come i cagnolini Grazie mille per i 8 mesi Premo F E tutto prende gusto Improvvisamente Avete visto ragazzi Premo F E lei fa Not like this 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 Non sa del mio passato Da Stefania Quindi evita di scriverlo in chat Not like this Ma inizia Ma inizia ad essere tu Una persona molto competente Poi veniamo con gli altri Piano piano Cerchiamo di aumentare il numero di persone competenti Ciao Buongiorno Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti Buongiorno a tutti Io ho semplicemente L'ho mollata inizia L'ho mollata e E' finito E' finito E'co started Out like this E' Evitato E' e il resto è pulito